Vieni con noi a scoprire l'alba di un nuovo giorno in un territorio magico denso di libertà ammira lo spettacolo del paesaggio muoviti divertiti vivi l'essenza di questo borgo ricco di storia di arte di tradizioni un territorio artigianale naturale dove assaporare i prodotti di una volta creati da semplici piccoli gesti meravigliati entrando nel cuore della terra guardati attorno con occhi nuovi mi rimarrai estasiato rivivi le fatiche del passato ti sapremo accogliere nel cuore della valle brembana docena docena grazie a tutti grazie a tutti